Rocca Palumba, paese delle stelle. Sedicesima edizione dell'Opunzia Ficus Indica Fest, sagra del fico d'India, dal 16 al 18 ottobre. Un momento inimitabile dove i sapori, i colori e gli odori di tutte le eccellenze produttive siciliane si incontrano. Gastronomia, laboratori del gusto, arte, musica e tanto folclore vi aspettano dal 16 al 18 ottobre a Rocca Palumba. Opunzia Ficus Indica Fest, solo natura d'eccellenza. Per tutte le info, visita il sito ufficiale del comune di Rocca Palumba.